Ciao ragazzi, a tutti gli amici induristi vi auguro buon Natale e un felice anno nuovo pieno di gas per questo 2018 Ciao a tutti da Danny Filippo Ciao a tutti, sono Battica Alessandro, volevo augurarvi un buon Natale e un felice anno nuovo a tutto gas Sono Giacomo Rodondi e volevo augurare a tutti gli induristi italiani auguri di buon Natale e felice anno nuovo Ora vi posso confermare che l'anno prossimo correrò in America ma tranquilli, sarò presente agli assoluti d'Italia e alle due tappe mondiali in Italia Ciao a tutti, sono Matteo Cavallo e da in cima alle Alpi Piemontesi faccio i miei più sinceri auguri di Natale a tutti gli appassionati di enduro italiani Ciao a tutti gli appassionati di enduro, vi auguro felice Natale e mi raccomando passatelo in sella alla vostra moto come farò io Grazie, i matti di Brugia vi augurano felice anno nuovo e buon Natale Auguri a tutti i motociclisti Ciao, buone feste Buon Natale Buon Natale Ciao a tutti Tramonto del Monte Bianco Questa volta è 3 e 5 Ciao a tutti, buone feste da Maurizio Gelini E viva l'enduro Buon Natale